In un sorriso si racchiude tutto l'amore delle stelle e nell'amore si racchiude tutta la luce di quel sorriso profondo e puro che noi possiamo donare perché sorridere è quella parte sublime di luce che si espande in queste onde perpetue di questo mare e di questi momenti il sorriso diventa magia, la magia dell'amore. L'amore che sorride, la luce che illumina il buio fra sorrisi innamorati ed è semplice sorridere, amare, baciare in quel del tempo e della luce. L'universo sorride sempre ma noi non sappiamo cogliere o vedere o percepire o sentire il sorriso infinito che ci avvolge. Papà Universo ti amo, tu Walter infinito.